Viaggio di sogno in fondo al mare. Per un viaggio da sogno. Dov'è? Dov'è quella nave? Non la vedo ancora. Eccola. Ma in tutto questo sognare, so che ci sono dei sogni più cattivi di altri, o mi sbaglio? Dei sogni neri! Incubi! Dove sono i serpenti?
gulag di sogno, sempre più belle. Nella notte che si fa oscura, un nido appare tra braccia di luci e di stelle. Un nido si posa avvolto da nubi incantate. Attraverso la porta, dal profondo del mare, nel più alto del cielo, un cielo pieno di stelle e una luna è appena nata. Dei guerrieri del cielo sono lì a custodirla. Nella magica notte i custodi del cielo donano all'universo una luce nel buio. Scintilla come uno specchio fulgente la bianca luna e la notte si dissolve nella sua luna d'argento. Vieni con me. Andiamo insieme. Andiamo solo a toccare la luna. Andiamo, andiamo a guardare questa prima luna, la si può anche toccare. Vieni con me. Dammi la mano. Nasce. Andiamo, andiamo. Al mondo una nuova vita. Si cullano bimbi addormentati, pronti ad affacciarsi sullo splendore del mondo. Ma che coraggioso, signora, bravissimo. E quanti bambini dormono nel più alto del cielo. Ma siete bravissimi. Quanti bambini si lasciano cullare tra le stelle, eh? Come si sta? Vorrei provare anch'io, ma peso un po' di più. Ecco, siamo pronti all'arrivo della signora della notte. La signora luna. Selene, la luna piena. Avanza in mezzo al cielo, in mezzo a stelle e pianeti che si cullano nel profondo del buio. È un silenzio così fragile, non vale la pena di romperlo. Troppo fragile. È un corteo celeste attraversa il cielo. Delle culle, dondolando, si allontanano nel cielo. Thank you.
E i sogni? Entrano in un giardino incantato. Un giardino appare. Un giardino, alberi bianchi. Il giardino dell'Eden. Un giardino, tanti giardini. Una fontana al centro di ogni giardino. Porterà l'acqua a renderlo verde e vivo. Il bosco tende al cielo rami nudi, illuminati dalla luce. Formate i boschi. Sì. Ma facciamolo, riempiamolo di frutti questo bosco. Ci aiutate. Delle mele rosse. Nascono frutti dai colori delle alghe di primavera, dai riflessi dei tramonti dell'autunno, e il loro profumo si spande nell'aria a rinfrescare ricordi di un tempo dimenticato. Uomini albero, folletti del bosco. Questo giardino è pieno di mele. Mele rosse. Ma non si possono toccare. Una fontana al centro di ogni giardino. Acqua, acqua. Acqua nel verde. Facciamole cantare. Scorre l'acqua di sorgente, scorre e irrora il verde nell'erba. Canta l'acqua che purifica, canta l'acqua che rigenera, e la sua voce porta speranza di purezza. Chi vuole toccare l'acqua? Posso? Bravissimo, Alberto.
stati bravissimi. Sì, sì, vedi che la scorre l'acqua, ascoltatela, che voce!